Musica Io sto sognando Signore! Oggi la situazione è complicata E non solo per le donne La nostra condizione Non è mai stata semplice Non tu Ci stanno sognando Musica Mi ha già meravigliato perché Vogliono saperne sempre questa musica di atmosfera Pene Pello La Repubblica è quell'elenco di fecchie note La vostra costituzione Credete che possa tenere unito un paese così diverso da nord a sud? Musica Musica Che poi ogni domando Tutta questa strana idea di unire tutto A chi sarà venuta? Musica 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 Grazie.